In action Vincent Lionheart Una vera grande guerra per la salvezza di Madre Terra, per la sua luce, per il suo fiore, per la bandiera libera, sventolante d'amore, evviva la nostra sacra nazione! Cari amici e carissime amiche di YouTube e di tutti i social, lasciate un bel like a questo video!